Grazie! Siacco! Eccoli qua! Assunta di uno! Adesso vediamo che cosa ci proponono delle bionde fantastiche Guardate che roba! Si! Ah, è il re carnevale! Alle tre! Il re, il re è una solitudine! Indicibile! Guardate che bionde! Wow! Ma quanta schiuma producete! Ahahah! E' aggiosa! Per fare i patti nelle ginocchia! Brava! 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 Frizzona! E' il chef Frizz! O meglio Frizz e Frizzona! Frizziamo il cammino di strutture! Frizzone! Frizzone! Per confondere, camuffare un po' La sciacco a queste bionde Invenosibili! Ahahahah! Facci vedere il velo! Facci vedere il velo! Va bene, è un velo forte! Fru! Facci vedere il velo! Frizzone! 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 Frizzone!